Ora Io ho riempito di nuovo la brocca E quindi torno indietro per l'ascolto Ringrazio l'altissimo E chiudo 158 Leggermente più avanti Lo metto al rallentatore completo Perché se no non ce la faccio Vedi quando scia così Non si sente niente E' proprio l'energia del clock Ha fatto la prova anche Anna Maria Non ci credeva Ci sei Qua siamo Per farti comprendere Meglio Qua siamo per farti comprendere meglio Per farti comprendere Bene Ci vuole Una pronta Ci vuole una pronta Sperimentazione Ti sentite la parola sotto Che la diceva mentre c'era il clock O santa pazienza Ci vuole Una pronta Sperimentazione Ci vuole Ci vuole Ci vuole Un lungo Ci vuole Una lunga Sperimentazione Come se mi dovessero trasformare Di più dentro Di più dentro Ci vuole Fase del mezzo Per il mezzo Ci vuole Una lunga Per il mezzo Per il mezzo Ci vuole Una lunga Fase Per il mezzo E te credo Ci vuole Una Lunga Fase Per il mezzo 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 Per il mezzo